La battaglia dei residenti del quartiere di Saione per salvare gli alberi della piazza, che assicurano un luogo di ritrovo in socialità, ma anche il refrigerio e d'ombra, era stata vinta solamente qualche giorno fa, scongiurando così l'abbattimento di 11 piante. Una vittoria che segue l'equazione Salva Città lanciata da Coldiretti Toscana, più alberi, più verde, meno cemento. L'associazione infatti ha elaborato i dati istata sul verde urbano e dall'analisi emergono dati incoraggianti. A Rezzo infatti si conferma la città con il rapporto alberi residenti tra i più alti in tutta Italia e il maggiore della Toscana, con 42 piante ogni 100 cittadini, seguita al secondo posto da Siena e al terzo da Massa, poi Grosseto, Pisa, Firenze, Prato, Livorno, Pistoia e Lucca. I numeri evidenziano un cambio di rotta comunque in tutte le città capoluogo, dove negli ultimi anni è cresciuto il rapporto alberi-cittadini. Siamo a 20,8 ogni 100 abitanti a dispetto dei 19,9 di un anno prima, così come il verde urbano ha a disposizione, 24,6 metri quadrati a testa rispetto ai 23,3 di 5 anni fa. Una tendenza positiva che trova riscontro nella creazione di nuove arie verdi, anche se il dato medio nazionale è ancora molto distante, 32,8 per abitante. Cresce però contestualmente anche il suolo consumato per realizzare nuove costruzioni, capannoni e strade più 4.400 ettari in 15 anni.